un sistema complessissimo che serve a definire gli effetti al suolo, i cosiddetti effetti al suolo, perché se abbiamo visto che le previsioni meteo di ARPAV, la nostra agenzia regionale, sono sempre più precise, non basta sapere che pioverà tanto o poco o quanto pioverà, è importante sapere quella pioggia che effetti farà, e cioè se manderà in default alcuni corsi d'acqua e quindi se questi esonderanno oppure no. Questo per anticipare con un adeguato lasso di tempo, 72 ore, eventuali procedure di evacuazione, speriamo che non accada mai, e questo sistema di previsione unito agli interventi che stiamo facendo sui principali corsi d'acqua di appunto prevenzione, quindi bacini di laminazione, consolidamenti arginari, garantisce una miglior sicurezza per tutti i cittadini del Veneto. Questo serve anche per garantire il corretto funzionamento dei bacini di laminazione. I bacini di laminazione sono delle grandi vasche da bagno, io dico, messe di fianco al corso d'acqua, che qualora il livello dell'acqua arrivi al limite, prima che esondi, vengono aperte queste vasche da bagno dove l'acqua si accumula lì anziché esondare. Ne stiamo facendo diversi, ne abbiamo 10 fra realizzati in costruzione, prevalentemente nel bacino del Brenta a Bacchiglione, ma contiamo di farne anche negli altri corsi d'acqua. Ecco. Stanno per partire gli interventi sul ovviamente tratto veneto del Livenza, stiamo ragionando col Friuli Venezia Giulia per un intervento, in questo caso da parte loro, sul tagliamento, e stiamo per avviare la progettazione di un bacino di laminazione lungo il Piave.